Ueeh bella a tutti ragazzi e benvenuti ad un nostro nuovo video io sono la pami e io sono E oggi ragazzi siamo ancora al secondo appuntamento con le due versus due bisogna fare così con il logo delle due versus due quello che ha fatto vedi faccio anche il pugno lì a destra lo vedono anche loro oggi ragazzi oggi ragazzi vogliamo vedere ancora due deck diversi ieri abbiamo provato il main deck oggi ragazzi facciamo un paio di partitozze con questi due nuovi deck Vi dico il mio poi la pami vi dirà il suo lo state vedendo ragazzi cavaliere o grider ovviamente tronco vortex goblin spirito del ghiaccio fulmine e boia tu invece con cosa giocherai? Non sa neanche che carte ha non sa Ma c'abbiamo tutti due spiriti del ghiaccio? Sembrerebbe di sì Tronco Arcieri Pala di fuego Sputacchieri Cucciolo di drago Zap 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 Tio e zap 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 Allora ma sai usarlo questo deck? E ci provo non lo so io solo il mio A lei solo il suo ci sono 75 carte ne sa usare 8 Eh ma io quando imparo ad usare un deck Sì mandami pure l'amichevole allora che andiamo subito a farci una bella partitoizer Vediamo un po' come va vediamo un po' come va anche quest'oggi Intanto noi siamo lì che ce l'andiamo a scialare proprio comprando granchi marini Vai amore mio eh mi raccomando vai questo lo facciamo per i ragazzi Super pollicione in su ragazzi iscrivetevi al canale Allora Dark lady eccola qua E' partito subito Che infami Come ieri Anch'io anch'io Due tronchi due tronchi Come ieri come ieri Ok ok Ma no Ma perché ogni volta deve laggare sempre la prima partita? Ce l'hai la zap? Il mago zap Non il mago zap Amo la zap Ma dai ma Però ogni volta Questa qua c'è la torre inferno a 4 Ferma piano Siamo sotto Siamo sotto Cosa giochi? Gli arcieri Aspetta un attimo Dai Oh caputana Gioca qualcosa sull'orda Ma no la palla di fuego Fischia qualcosa Tranne la palla di fuego Hai speso 109 Per difenderti da un'orda del kaiser Ma piano Devi giocare piano Minchia ragazzi C'ha C'ha l'ansia Allora andiamo a supportarlo Pronto anche Aspetta giocare Quanto hai di mana? 5 Eh Ce l'hai una strega Gioca qualcosa contro la valkyria Non sulla valkyria però Gioca quello che vuoi Basta che lo giochi Tronco io Tronco io Tranquilla Ok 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 C'era anche il boia Potevo anche non troncare Però non è giusto Perché ogni volta La prima partita Ce la deve laggare così? E perché ogni volta Quelli stronzi Devono Brava Piano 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 fai giocare Della felicità Madonna Pensavo che ci mettessi di meno Beh ho tirato un fulmine E loro mi ridono in faccia Ci hanno ragione Brava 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 Bellissimo Ci penso io alla valkyria Non ti preoccupi Oh Ferma Ci penso io anche qua Ci penso io anche qua Eh lo so Ma se no Perdevamo anche quell'altra Perdevamo fa niente No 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 Come puoi mettere un cerbottaniere Sulla valkyria Come poi Come mettere un grissino In mezzo a un tritacarne Dai io non lo so Giocare Ho capito Ma la valkyria Lo sai come funziona Non ci puoi mettere sopra un gozo Ma dovrebbero mettere la carta Che faccio Eh dai Metti il trago sopra il mio grider Vai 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 Andiamo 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 Dai Dai Ci penso io Ci penso io 879 Va bene Va bene Ehm Metto un magozzato No Non ti puoi difendere Con il magozzato Si però Dalla nostra parte Ok ok Va bene Va bene Va bene Va bene Va bene Super vortex Brava amo Brava Bella sta giocata Mi è piaciuta Quel moschettiere Però ci sta facendo Un culo così Non so se l'hai Notato che ci sta sparando Dalla primavera del 92 Porca miseria Porca Avanti così Dai Non ce la facciamo Non ce la facciamo No no Di là il gigante Dall'altra parte Va bene Va bene Forse invece Aveva senso giocarlo di lì Niente Perdiamo come al solito Le partite Ma non perché Sì Oddio Oddio Aspetta Grande E vabbè Ci abbiamo provato Però dai cazzolino Ogni volta che partiamo Ci deve laggare Ma io non so giocare Ma smettila Che tu sai giocare Però cerca di far funzionare Anche te I criceti che hai in testa Per favore Tu fai funzionare Le tue banane Io faccio funzionare Le banane Vai Dai Manda Manda Che la prossima Non deve laggare Non deve laggare Dai Che sfiga Però anche oggi Porca miseria Non se puede Non se puede Concentrazione Per favore Dai more mio Dai Dai eh Allora tu gioca come vuoi Io ti seguo Vai Buona fortuna Contro B Doli DT E La Legende Buona fortuna Buona fortuna Vediamo come No non mi dire Gioca che io ti seguo Puttana Questi hanno l'arco Come lo butti giù Ci penso io Non ti preoccupare Brava Bravissima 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 Non buttare proprio niente Perché ti taglio le mani Se butti qualcosa Buttala adesso Cazzo no Sui golem però Sulle altre due truppe dietro Mi sembrava ovvio Allora vediamo Se riusciamo a fare qualcosa Prova a proteggere i tuoi arcieri Vediamo Troppo tardi Ovviamente hanno la princess Ovviamente hanno la Brava Questa è stata una bella giocata Niente Non giocare un cazzo Non giocare un cazzo Aspetta che torna il suo drago Aspetta che fanno le loro porcherie Perché adesso Ne prendiamo tante Ma tante Che te non hai neanche idea Di quante ne prendiamo Aspetta Adesso lo metto Un giù l'arco x A sinistra Fra tipo 4 secondi Aspetta Vediamo se ci ho preso Vediamo se ci ho preso Minchia Non ci credo Dai giant davanti Dai giant No di là Eh brava Giant davanti Vediamo se ce la facciamo Non giocare nulla Tieniti tutto il mana che hai Qua ci penso io Vai Vai a proteggere il giant Vai a proteggere il giant Vai a proteggere il giant Niente da fare Niente da fare No Troppo tardi Madonna Che difficoltà Che difficoltà Queste due Meno male che c'è il boia Che ci aiuta di brutto Meno male che c'è il boia Dai che voglio proteggere il cerbottaniere Cazzolina Non lo sono riuscito a proteggere Eo grider Vai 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 Bene Madonna Che cancro Che cancro Amo più veloce Però sul drago Se non hai mano Non è colpa tua Non è colpa tua Se non hai mano Minchia dai Amo l'anno Lo graderà al 7 Fica ce l'ho all'11 Vogliamo vincere o no Sta partita Dai che ce la facciamo Non giocare niente Non giocare niente Inutile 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 Non giocare niente Non giocare niente Da dietro in difesa Da dietro in difesa Adesso Sì Brava Ok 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 Vado a troncare la princess Palla di fuoco Palla di fuoco Palla di fuoco Tiraglialà Brava Cazzo Brava Avanti così Dai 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 che ci pensa Al boia lì Dai che ci pensa Al boia lì Vai o grider Vai o grider Ne tira uno Sì Dai Dai che siamo messi bene Dai che siamo messi bene E c'è anche davanti il giant Allora doppio boia dietro Brava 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 Bravissima Bravissima Dai che ce la facciamo Se non hanno un altro fulmine Tranquilla Tranquilla Abbiamo il vortice Abbiamo il vortice Tranquilla Dai Dai Minchia se me le fai sudare Minchia se me le fai sudare Queste partite però Cazzo Non puoi mettere un goblin Cerbottaniere Sulla Valkyria Non importa No Non è che non importa Che poi dobbiamo fare ancora le cose Porca miseria ragazzi Me le fa sudare In maniera incredibile Quindi direi Che anche per oggi ragazzi Noi dove siamo in questo momento Stiamo mangiando un gelato No stiamo registrando No ma adesso io dico No stiamo registrando Ma dico in questo momento Quando siamo in vacanza Mentre i ragazzi lo vedono Saranno le 5 di pomeriggio Più o meno Adesso è finito qua Andiamo a fare un gelato Andiamo in sala giochi E ci mangiamo un gelato La granita La granita Oppure un gelato Con dentro la granita nel cono Che schifo Si effettivamente fa schifo Beh ragazzi Io vi ringrazio tantissimo Per essere stati anche oggi Qua con noi Speriamo che la nostra compagnia Sotto forma di video E non di live Vi sia piaciuta Esatto E quindi Noi ci vediamo domani ragazzi Ciao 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 Ciao